Ma è la mia caccia a girà, è la mia caccia a buttà, o doce su un terrazzo, fine il mondo ma da arrivà. Chi mi fa una foto? Stai facendo il film! Una foto con il melone e le cammelle! E' altra calza! Ecco, ecco! Un bacio! Un bacio, non esagerato! Sta diventando una strada di fuoco! E qui si comenta là! C'è la moglie là! Me l'hai fatta questa fotografia o no? Sto facendo il film! Ah, stai facendo il film! Ci ho portato la fotografia con la macchina! Ho capito! Ah, vabbè, che fa? Tanto ormai siamo tutti su Facebook! Che in tempo passi, più va raffrescato! Invece viene scaldato il nome di un schizito! O belle cari pure dl gelato! Si da delizio di un caffè granite! Che stanchetto! Facendo bubuurezza! Allora, se è giocca, a limonade. Ma non stima del briggio, del tazzo e caffè parito, sotto del nido il zucchero e alzotto la maricina. Ma è tanto che ha già girato, è tanto che ha già avuto. O doce sotto la tazza, fino al moco mandato.